Smascherata dai carabinieri una dipendente infedele che per almeno un anno avrebbe rubato gioielli accumulando una piccola fortuna. Il titolare di un'impresa orafa dell'area termale padovana si era accorto che da qualche mese gli utili dell'attività erano diminuiti, riscontrando delle anomalie sui quantitativi di oro forniti da un'azienda. I dubbi dell'imprenditore venivano confermati dalle indagini dei carabinieri, che indirizzavano i propri sospetti verso una dipendente responsabile della pesatura degli oggetti. La stessa, in una circostanza, veniva notata perché con una mossa fulminea sottraeva dei monili dalla cesta con l'oro appena pesato per infilarli nella tasca del giubbotto. La perquisizione consentiva di sequestrare numerosi monili in oro e argento sia nell'armadietto utilizzato dalla dipendente in azienda che nella sua autovettura e a casa, ben 82 oggetti fra lingottini, orecchini, medagliette, anelli, catenine, orologi in oro e argento che sono stati riconosciuti dai legittimi proprietari, in totale 2 kg d'oro e argento per un valore complessivo di 22.000 euro. E così i carabinieri hanno notificato alla donna, una 28enne di Este, il reato di furto continuato con destrezza di metalli preziosi.